Scusate le altre macchine da corsa! Vatevi sotto, io sono pronto! Tutto mi renderà superiore? No! Prezzo, attenzione! Ciao! Torna qui! Non sono mai andato così veloce! Che il turbo mi renderà superiore? Su! E là! Ci si rivede! Ora ti mostro un paio di cose! Su! Posso vincere qualunque a dare così! Ora ti mostro un paio di cose! Che il turbo mi renderà superiore? Buonissimo! Ora ti mostro un paio di cose! Non ho mai andato così veloce! torno a qui il punto mi renderà superiore Si! Si! Sì! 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 Guarda come si! Hai conne! Sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Su! Mamma mia! Una piena potenza! Posso vincere qualunque gara così! Non ti chiede, ma c'è tutto un mare! Ci vediamo dopo? Oh, le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Mamma mia! Sono bella, non così veloce! All night! Le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Su! Guarda, come è vero! Oh! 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 Vado a vincere qualunque gara così! Oh! Il turbo vi renderà superiore! Oh! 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 Voglio ridare spettacolo! Ehheh! In fuori! I'll see you at the finish line! Distupenda! Ma non devo farlo mai più! Yes! I don't know! Segui! Oh! Si! I don't know! Oh! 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 No! Oh! Oh! Vero! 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 Sono mai andato così veloce? Su! Sono le altre macchine da porta! Fate lì sotto! Io sono pronto! Meraviglioso! Ora festeggiamo! Le basse speciali sono la mia specialità! Scusate! Scusate! Nullo! Ma è ancora possibile! Bene! Scusate! Corra qui! Scusate! Non sono mai andato così veloce! Non è sempre so le macchine! Non sono mai andato così veloce! Il turbo vi renderà superiore Sono le altre macchine da corsa Vatevi sotto, io sono pronto Torna qui Ora festeggiamo Sono così felice Mettiti questo Ora ti mostro un paio di cose Questa è un po' Sono le altre macchine da corsa Sotto, io sono pronto! Guarda come filo! Corra qui! Ora ti mostro un paio di cose! Sono così felice! Ora qui! Guarda qui! Guarda qui! Guarda come filo! Sei notuto! Non lo vuole andare così veloce! Giù! Sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Sì! Ho fatto! Puzzle! Ha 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 ha! Wow! Wonderful! Sì! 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 Ora festeggiamo! Sono mai andato così veloce!